Come ti facciamo? Quando andiamo in moto, quando andiamo in moto sì, ah quando vai in moto te, picchia lì e la tiri tutta ad un colpo, papà, sul sasso Vedi che se la allarghi troppo vai giù nel buco, non va bene allargarla troppo, lui la tira su, ma gli altri se la farei anche io la tiro giù subito Tu l'hai fatta bene Lele, non devi fermarti, non fermarti qua, piuttosto rischia di andare via lungo là, vai a finire su questo, piuttosto E allora? Tutti a caso Te che cacchio ci fai? Piuttosto Lele sfrutta questo, e ma arrivi fino a lì e poi la tiri dentro, salti dentro e scendi, tanto il coso è qua Ma va a spazio, giusto Ma dopo cosa fa di là? E' lo stesso di qua, però c'ha giù molto quel pezzo dì No, qua mi butta giù, sicuro Non ti fermare, non ti fermare Via, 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 via E' perché l'allargano, non deve allargare, devi passare con lo stivale appoggiato al sasso Se l'allarghi non riesci a chiuderla Poi ce l'hai puntata giù Ce l'hai puntata su quel sasso là, la punti sul sasso e poi la tiri dentro No, quando c'hai sul davanti la tiri dentro, dietro ti viene dietro C'è no, non la fai Lì puoi usare quel sasso di là, però, perché se l'hai chiusa tutta Sì, puoi anche, puoi anche cristonare Non mi è piaciuto qua perché se l'ho fatto andata Lo stivale deve passare qua Perché se l'allarghi ti ci l'ho fuori col sotto Ascolta, passa stretto Vai fino a quel sasso là, punta il sasso Poi quando c'hai sul davanti la tiri dentro E' l'unico modo per passare fuori Se no non ci passi Chiudi, chiudi Chiudila Chiudila ancora No, chiudila Se la chiude Perché non la chiude, la deve chiudere tutta Il davanti, lì deve andare Più stretto ancora Se no ti passa giù Ti passa giù Guarda se non usa il sasso Devi tenere la cresta Se prendi solo ciotto ti ciula Fa te ridere Bravo, bravo Fa te ridere Ti concentrato Oh Guardami, Sergio Dai Vediamo come lo fai adesso Ti vedo adesso, un po' di pottina Che dono che fa Prova Hai visto che Lo sapevo Mi servono i binocchi Lo sapevo A quello sicuro Però intanto ha messo giù il piede L'allarghi troppo Prendi il sasso Così 5 perché è spostato 5 Hai spostato qua Certo che è giusta Chiudi, chiudi, chiudi E ti sei fermato Dopo basta Adesso lo ciulo perché la facciamo Chiudi, chiudi Al contrario adesso Basta Basta La fatta a lui Eh ma lui guarda che si Mi mette giuste cacchi Dai così Non ti fermare Non ti fermare Via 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 Il peso Via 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 e quando fa quel verso lì si via via al contrario al contrario via